Piccola rosa, rosa piccolina, a volte, minuta e nuda, sembra che tu mi stia in una mano, che possa rinchiuderti in essa e portarti alla bocca. Ma d'improvviso i miei piedi toccano i tuoi piedi e la mia bocca le tue labbra. Sei cresciuta, le tue spalle salgono come due colline, i tuoi seni si muovono sul mio petto, il mio braccio riesce appena a circondare la sottile linea di luna nuova che ha la tua cintura. Nell'amore, come acqua di mare, ti sei scatenata. Misuro appena gli occhi più ampi del cielo e mi chino sulla tua bocca per baciare la terra. Grazie. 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 e sentirti al mio fianco e averti nel riso d'oro e nella voce di cristallo, per sentirti nelle mie vene come Dio nei fiumi e adorarti nelle tristi ossa di polvere e di calcio perché il tuo essere passasse senza pena al mio fianco e uscisse nella strofa, puro d'ogni male. Come saprei amarti, donna, come saprei amarti, amarti come nessuno seppe mai morire e amarti ancor più e ancor più amarti di più. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.